Ciao, siamo nuovamente qui, oggi siamo con Veronica, altra ballerina professionista. La volta scorsa abbiamo conosciuto Bianca, sempre ballerina professionista ma di danza classica. Oggi siamo con Veronica, ballerina professionista contemporanea, ballerina e docente che da un anno, forse anche meno, adesso ce lo dirai tu, rientrata in Italia, ha vissuto l'ultimo anno a Pamplona. E Veronica, perché sei qui? Che dolori hai? Racconta prima un pochino di te, dici qualcosa. Ciao, allora io sì, sono tornata da Pamplona da poco tempo, dopo aver fatto il percorso di studio all'Accademia Nazionale di Danza per laurearmi proprio per l'insegnamento delle arti coreutiche. Successivamente sono stata a Pamplona per un periodo, quasi un anno, dove ho potuto danzare e proprio nell'arco di questo anno in realtà a causa insomma diciamo del grande lavoro fisico a cui ero sottoposta, ho iniziato ad avere questo dolore alla parte lombare. Ballavi in compagnia? Stai facendo Sì, la ballerina a compagnia, Pamplona? sì. Ok. Hai pure insegnato lì, adesso stai insegnando solo qui in Italia? No, solo qui adesso tornata. Ok. Sì. E che dolori hai avuto? E ho iniziato fondamentalmente da un dolore al ginocchio che mi ha portato a mettere in sovraccarico secondo me leggermente la schiena, per cui ho iniziato ad avere dolori alla parte lombare destra della schiena. È iniziato prima il ginocchio, quindi poi dopo la schiena? Sì, non so se sono correlate, però questa è stata la cronologia. Senti, il ginocchio quando sentivi dolore? Durante l'attività? Hai avuto un trauma distorsivo? Un trauma che ricordi no, però quando piegavo il ginocchio mettendoci il peso sopra, quindi con carico, accusavo dolore dentro al ginocchio. Ok. Di conseguenza prendevo alle volte quando dovevo. Tu sei contemporanea, quindi comunque Lavoro molto a terra. vi contorcete molto, ok, a differenza che le Lavoro molto. classiche che sono più impostate, Sì. meno guerrigliere, ok? Sì, lavoriamo più a terra e quindi forse. Più zingare un pochino, Sì, dai. sì, siamo Anche un po' zingare. decisamente. E vabbè, fa parte della vostra formazione. Senti, dolore al ginocchio, poi è salito sacroiliaca. Sì. Tanto tu l'anatomia la conosci. Sì. Sacroiliaca e zona glutea? No, non l'ho accusata più di tanto. Ok, ti irradiava anche sulla coscia posteriormente? No, quindi avevi questi due punti di dolore, dolore al Sì. ginocchio, dolore in sacroiliaca. Sì. E la sacroiliaca ti faceva male sempre, al riposo, solo al movimento, salti, atterraggi? Inizialmente soltanto durante il lavoro, Ok. successivamente più in là col tempo anche a riposo. Ok, quindi se sei sdraiata, se sei diciamo fuori attività, il fastidio Sì, lo senti. Ed sì. è un fastidio pungente o irradia comunque sulla No, colonna? irradia su tutta la parte lombare. Ok, a fascia. Sì. Ok, e hai qualche movimento che ti dà sollievo? Da ballerina fai qualcosa per sentirti meglio, dici metto in questa posizione ho sollievo, oppure no, non c'hai posizioni antalgiche? Levo la colonna vertebrale dal carico, quindi sì, vado all'indietro Ok. sdraiata a terra, all'indietro con i piedi per scaricare la colonna vertebrale. Ok, vieni iniziando in piedi, fammici vedere dove è il dolore quindi. Ah, quindi è più alto, non è proprio il sacroiliaca. Sì, Abbassa un pochino, diciamo che arriva. Abbassa un pochino tu per favore, ok. Quindi parte da qui, Sì, però ti arriva fino a qui sopra. più o meno, sì. Quindi diciamo, lo localizzi verticalmente, Sì. il dolore. Ok, si irradia anche in quest'altra zona? Sì. Benissimo. Ok, vieni un po' più indietro per favore e andiamo a fare i nostri test base. Va, tanto tu ormai già li conosci, vai giù a toccare le punte dei piedi e torniamo su. Perfetto, aspetta che prendo una sedia. Ti accomodi, mani dietro la nuca, chiudi i gomiti, allarga le gambe, scendi con la testa fra le gambe. Senti, hai dolore mentre fai questo movimento? No. Torna su, neanche da in piedi, giusto? No. Vieni in piedi, anzi ti dà sollievo? Sì. Ok. Resta pure così, fai un'inclinazione sul lato destro, vai sul lato sinistro. Ok, perfetto, resta dritta. Vai giù a toccare le punte dei piedi. Torna su e ti siedi con le gambe fuori dal lettino, faccia di là. Ok, poggia bene i piedi a terra,
Fai un bel respiro, fuori l'aria. Non hai fastidi, giusto se respiri o No. se... Ok. Livello cervicale, hai mai dolori? Non particolarmente. Ok. Questa la mettiamo qua, questa la mettiamo qua. Poggia morbida. Ti sdrai pancia in alto. Ok, piega per favore le ginocchia, tira sul sedere, giù il sedere. Sei destrorsa, giusto? O sei mancina? Sei destrorsa. Come tutte le ballerine, come vedi, è sempre bloccata in intra, eh? Non ci vanno queste intronazioni. La destra è molto più bloccata però. La vedi, Filippo? Hai per favore a me l'altra mano? Ok. Vedi pure il piede come va in eversione, no? Piede lascia morbida. Questo ha un significato, no? Il tuo piede così rovesciato in questo modo. Quindi sei in spasmo sugli extrarotatori. Fai un bel respiro. Fuori l'aria. Dentro. E fuori. Stesso discorso, vai dentro, respira, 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 bravissima. E fuori. Senza andare troppo nella privacy in diretta, ma a livello viscerale qualcosina me l'hai raccontato, no? Abbiamo un po' di positività viscerale, digerisci bene, sei regolare. Sì, quello sì. Ok. Gonfiori, Gonfiori sì, ultimamente. più sopra ombelicali, sotto ombelicali, generale, No, sotto ombelicali. sotto ombelicali. Ci sta bene, sotto ombelicali ci piace. Esci. Vabbè, ci piace dal punto di vista dei dal mio punto di vista. Questo più fastidio. Aspetta che riprendo una sedia. Vieni un po' più vicino a me. Ok, stendi questa. Fastidio? Quando di qua? Sì. Siamo un po' sul colon, eh? Ok, vai un pochino più dentro per favore. E poggia giù.
Vieni un pochino più vicino. Qua. Vieni seduta per favore. Gambe distese lungo il... Ok, questa qui, questa qua. Poggia l'orecchio. E lascia. È andata, sopravviveremo. Meglio, ma non 100%. Lo senti? No. Vieni un po' più vicino a me di qua. Ok, perfetto. Questa giù. Questo è un po' fastidioso, vero? Piano piano. Aspetta, voilà. Allora, no, stendi pure. Allora, quando te lo chiedo, per favore, devi spingere il piede verso il lettino di qua, ok? Come stai facendo adesso? Sì, questo movimento qua. No, mi puoi fare. Dai, piano. Vai, spingi. Piano, troppa grazia. Vai di nuovo. Ok. Lascia. Vai. Lascia. Vai. E lascia. Lascia morbida. Ok. Ritorna pancia in alto. Piega le ginocchia per favore. Tira sul sedere. Giù il sedere. Ci siamo quasi, dai. Normale che lo sento per il primo. Yes. Vieni un po' più vicino a me. Questa qui. Ok, vieni un po' più vicino a me di qua ancora. Ok, perfetto. Voilà, torna al centro, piega le ginocchia, tira sul sedere, giù il sedere. Ti piace? Equilibrata, dai. Vieni un po' più su verso di me. Scusa. Ok. Stendi le braccia e le gambe di nuovo. Fai un bel respiro.
Fastidio, eh? Se vuoi piangere vai tranquilla, non c'è problema. Io rido al posto. Wow, qua proprio non ce l'abbiamo, eh. Lascia. Ok. Meglio così perché tu non devi avere la pressione dorsale, giusto? Hai detto meglio così? No, non mi dire così. Ah, ho capito. Non ci siamo. Vabbè, ma voi ballerini siete tutto in flessione volontaria, no? Cioè flessione dorsale vi interessa meno, anche se poi quando vai a fare i plié, no? Manina, ok, lascia. Voilà. Vieni di nuovo più vicina, per favore. Questa la vediamo. Giù. Stendi questa. Qua ancora non va benissimo. Qua ancora. Gira di fianco a me, per favore. Di là, sì. Lo sento io che si muove. Lo sento io che si muove. Lo senti? Ok, pancia in alto. Piega le ginocchia, tira sul sedere, giù il sedere. Ok. Mano a me, lascia morbido. Se vuoi lamentarti vai tranquillo. Ah, sì. Gira di nuovo di fianco, faccia a me.
Se ce la fai, con i tuoi tempi. Take your time. Un po' più vicina. Ancora, ancora, ancora. Ok, perfetto, lascia morbida. Anche questo sarà estremamente piacevole. Comincio universi. Ok. Pancia, ti puoi girare pancia in alto. Ma così? Estendi. Ci piace un po' di più. Siediti con le gambe fuori di là. Un bel respiro. Fuori l'aria. Un bel respiro. E fuori l'aria. Vieni di nuovo in piedi. Girata di schiena a me. Vai giù di nuovo. Torna su. Vai giù. Ok. Va bene, torna pure su. Un secondo solo, pancia sotto abbiamo fatto. Pancia sotto, testa di qua. E di qua, come stai? Sì. Se si rompe dimmelo, se senti. Ok, rivieni in piedi. Vai giù. Ok, perfetto, ti rivesti. Ok, anche con Veronica abbiamo fatto la nostra seduta. Sei sopravvissuta, grazie a te. Sei pronta per tornare a ballare? Va bene, anche Veronica, quindi abbiamo fatto il nostro trattamento, un trattamento misto tra strutture e viscere. Veronica la conosco da diversi anni, ma non la vedevo da un pochino. Abbiamo fatto un lavoro che poi magari discuteremo, come dicevo anche in qualche diretta, ne faremo un post per parlare di quali sono, diciamo, stati i motivi per cui ho fatto determinate tecniche. E niente, questo è quanto abbiamo fatto su di lei e ci vediamo con il prossimo paziente. Ciao! Cosa fai? Passeggi? Va bene, tutto a posto. Vai, salta!